Grazie a tutti 1 sotto anticipa sinistra 5 e meno chiude fine albero tieni apri vai fine albero tieni apri vai 5 e meno chiude e subito anticipa testa 4, mezzo ponte dentro apri vai testa 4, mezzo ponte dentro apri vai e subito anticipa sinistra 6 tieni apri vai e subito anticipa testa 6 meno inizio erba su dosi pieni vai e anticipa, sinistra 5, meno chiude, prima del cartello, tieni, tieni, apri, vai per anticipa, sinistra 4, chiude, fine degli alberi, tieni, tieni, due volte, apri, vai, ricorda e subito anticipa, destra 5, tieni, apri, 5, tieni, apri, occhio all'interno, è dentro forza eh, per anticipa, destra, sinistra 5, meno chiude, tieni, sul dosso, apri, vai 5, meno chiude, tieni, sul dosso, apri, vai, subito anticipa, destra 6, due volte, chiude 3, inizio, irolla, tieni, tieni, apri, vai, subito sinistra, destra, sinistra 6, tieni, apri e subito anticipa, destra 6, meno corta, vai, subito sinistra, destra 5, tieni, apri, subito anticipa, sinistra 5, meno chiude, due volte, tieni, tieni, apri, meno chiude, due volte, tieni, tieni, apri, in anticipa, destra, sinistra 4, meno chiude 3, tieni, apri, vai, chiude 3, e subito anticipa, resta 4, corta vai, e subito anticipa, sinistra, destra, sinistra 3, chiude 2, tieni, apri occhio, chiude 2, e subito anticipa, resta 5, chiude, tieni, apri, tieni, tieni, apri, e subito anticipa, sinistra, destra 5, inizio, tieni, apri, e attenzione, anticipa, sinistra 3, meno, chiude, fine, tieni, tieni, apri, e subito anticipa, resta 4, tieni, tieni, rivolte, apri, vai, e subito anticipa, sinistra, destra 6, meno, corta vai, sinistra, destra 6, meno, corta vai, e attenzione, sinistra, resta 2, chiude, tieni, tieni, apre, sinistra 2, chiude, tieni, tieni, apre, e subito anticipa, suba, dai, subito anticipa, destra, sinistra 6, inizio, scuola, apre, attenzione, anticipa, sinistra 2, chiude, prima dell'albero, tieni, tieni, e subito anticipa, destra, sinistra 6, 2 volte, chiude, tieni, destra 6, 2 volte, 10, subito anticipa, sinistra 5, meno, chiude, prima del paletto, tieni, apre, e subito anticipa, destra 6, meno, chiude, tieni, apre, vai, E subito anticipa sinistra 4, meno chiude, tieni, tieni, apre, scorri E per attenzione, destra 3, chiude 2, mezzo 2, tieni, apre dentro Sotto di 2, subito anticipa Sinistra, destra, sinistra 6, schiola, apre Sinistra, destra, sinistra 6, schiola, apre Destra, sinistra 2, chiude, tieni, tieni, apre Destra, sinistra 2, tieni, tieni, apre subito anticipa, resta 5, chiude, tieni, apre, e subito attenzione stacca, resta 2, chiude, prima cartello, tieni, tieni, apre, 2, chiude, subito anticipa, sinistra 4, tieni, tieni, due volte, apre, vai e credici, 4, tieni, tieni, due volte, apre, vai e credici, vai, e subito anticipa, destra, sinistra, resta 5, tieni, apre, vai e credici, e subito sinistra 5, meno chiude, tieni, tieni, apre, scordi, e subito anticipa, resta 5, meno chiude, 4, fine, tieni, tieni, sul dosso apri vai, credici subito anticipa sinistra 5 meno chiude, tieni apri vai fai bene qua eh e subito anticipa sinistra, destra 6 meno chiude sul dosso dentro apri e stacca sul dosso dentro apri e stacca subito sinistra 2 chiude, mano secca sinistra 2 chiude, mano secca subito anticipa destra 6 schiola, apri subito attenzione destra 2 chiude prima del cartello mano vai e subito anticipa sinistra 3 chiude 2 fine, tieni, tieni, apri per anticipa, destra sinistra 4 meno chiude corta, fine, tieni, tieni, apri vai fine, tieni, tieni, apri vai vai dai Roby dai dai, destra 6, tieni, tieni due volte grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.